Autonomia. Dammi più autonomia, continuare a dirmi. E quando te l'ho data, che cosa hai combinato? Avevo avuto una soffiata e credevo che Joe fosse solo. Credevi? Ma se non hai mai un'idea giusta in quella testa. Io ti aiuto e che cosa ottengo? È proprio la tua gente che ti colpisce alle spalle. Tu hai ragione, purtroppo. Avrei dovuto darti retta. La prima volta che si è parlato di Charleston... Non mi rompere l'anima con queste fesserie di Charleston Blue. E non mi piacciono questi nomi da bordello. Ma io so perfettamente chi è che ostacola la mia attività. E se tu ti illudi che io mi fidi di te per un altro lavoro... Ma io non ti chiedo niente di più. Mi conosci bene. Ti sono già grato per quello che ho. Tu mi devi essere grato perché sei ancora vivo. Buongiorno, signor Prato. Buongiorno, Casper. Che cosa ci fai qui? Ok, ok. Che cosa volete da me? Siamo venuti da lei perché ha fama di lavorare molto bene. Sì, avevamo bisogno di un paio di corone. Non direi amichevole il trattamento usato a quei miei due ragazzi. E io non direi opportuno l'incarico che gli hai affidato. Hai visto? Visto? Lo sanno perfino loro. Chi manda dei killer contro Joe Panther si aspetti di vederli tornare a piedi pari. Se lo metta bene in testa, signor Prato. Io me ne lavo le mani di tutta questa faccenda. Ma secondo me non ha altra scelta. Visti i metodi di Joe, lei può dire addio al suo commercio farmaceutico. Dicono che Joe Panther controlli tutta Harlem. Lui non controlla un accidente finché ci sono io. Che cosa ti fa pensare che ci sarai ancora per molto? Ma che cosa le fa pensare che lei ci sarà ancora per molto? Parliamoci chiaro. Lei mi sta cercando di minacciare? No, stavo pensando a quello che Joe Panther va dicendo. A che mi importa di quello che dice lui? Forse ha ragione. Sono solo chiacchiere. Però mica tanto, sa. Sembrava piuttosto deciso quando ha detto io quel vecchiaccio lo sbatto fuori da Harlem. Lascia fare a me, lo sistemo io. Ho ancora l'organizzazione. Tu non hai niente. Joe qualcosa di buono l'ha fatto. Si ricorda quando Malcolm X disse che dopo aver cacciato la mafia da Harlem, la gente di colore avrebbe potuto eliminare la malavita bianca da tutto il paese? E Joe lo ha dimostrato. Ha dimostrato che cosa? Ha dimostrato che Frank Prato ormai vale quanto un farfaretto, buffone. Certe parole sono pericolose. Ah, Jones, vogliamo fargli un omaggio? Bello. Io sono un uomo di principi. E ora ti dico quello che farò. So much pain and misery. Little ghetto boy. Your daddy. Hanno deciso di rifornire di merce lo zio Caspar e sembra che sarà una spedizione molto importante. Avranno calcolato che di fronte alla quantità io non possa difendermi. Ma non conoscono la mia organizzazione. Zio mi ha anche detto che non vuole che io ti veda più. E che se per combinazione ci incontrassimo per la strada, vuole sapere dove, quando e perché. Oh, ah, quello non si arrende. Io mi illudevo che la tua iniziativa lo avrebbe fatto ricredere, ma lui continua imperterrito a lavorare per quello sgarbio di Frank Prato. Oh, mamma mia, mi sto dando da fare più di una formica. Ma sta tranquillo, Joe. Ho trovato tutti quanti e ho assegnato gli incarichi. Questa volta sarà molto facile. Tutti gli amici di Caspar Brown si sentiranno come topi chiusi in una trappola e quando sarà il momento... Non hai detto che hai da fare. Scusa. Sono un po' eccitato e mi metto a parlare anche con le bambole. Ne ho fatto una provvista che mi durerà un pezzo. Tu eri già al corrente che gli amici mafiosi di zio Caspar lo avrebbero rifornito di merce. Ho sentito delle chiacchiere. Perché non me l'hai detto allora? Tutte le voci che corrono in Harlem devono essere controllate almeno 3 volte. Non mi va a essere presa in giro. Direi che non fa piacere a nessuno. E allora perché mi hai mandato in cerca Cara, di notizie? Non c'è un negro che non sia stato usato come potenziale consumatore di droga. Io vorrei che tutto quello schifo fosse in fondo al fiume. Ma è esattamente lì che andrà a finire. E io non avrò pace finché resterà un solo bianco in questo paese a vendere la droga ai fratelli negri.